spiaggia di Shotton tutta per noi, con il rumore delle onde e di gabbiani nel vento. Io ti prendo, o mia Venere, come lei nasci dalla bianca schiuma del mare, in questo tramonto di sera. A scacchi infinito, i nostri pensieri nel vento improvviso. Queste cose qui sono nate tutte improvvisando, cioè lui suonava e io cominciavo a leggere, e questa ci sta bene. Sono nate un po' così, un po' per gioco, un po' per caso, e poi sono venute quello che avete sentito piano piano. Così proprio mesi fa, e cominciai a scrivere, e ho scritto una pagina intera, tutte parole che uscivano senza che io ci pensassi, e mi sono meravigliato, come ho fatto? Quando l'ho letta mi è piaciuta, quindi è questa. Il nero. Si vedeva una volta uno strano uomo dallo sporco pelo che tutti chiamavano Nero. Egli se ne stava tutto lo santo giorno, in mezzo a trucioli e raspe, e cataste di legna tutte intorno. Aveva un cane, tutto trucioloso anche lui, suo fedele compagno cercatore, di patate d'oro, trovatore. Sempre sporco in tutta la sua persona, di una coltre nerastra e rugosa, che a vederlo veniva dal rimetto, era il nero, sorridente. Sì, perché non si è mai lamentato, viveva solo e disgraziato, ma mai una volta accettò l'aiuto di chi se ne importa.
sempre le stesse vesti, sempre la stessa voce, rugosa, come una raspa dal legno, e quando si levava la maglia di tarlo regno. Forte, robusto come una quercia, dicevano le genti, il nero non lo butta giù nessuno. Ed invece un anno l'inverno si fece più duro. La sua età crebbe come i suoi dolori, ma mai si lamentò. Diceva che gli mancava la Vermana, valle delle sue passioni, ma si accontentava di un cappuccino, di una pasta e di un panino. Le sue sigarette erano quelle verdi, l'esportazione, pacchetto raro da fumatore, come uomo e lavoratore. Cosicché per un giorno non si vide in paese, al punto che con i scelti lo vollero chiamare Abissino Nero, ma il nero niente, era appoggiato sotto la finestra, l'uomo di cui si raccontano le virtù, freddo e fermo, così marmato che ormai non si possa più. Buona, non mi viene da chiudere questa serata. Grazie a tutti voi. Devi sapere che ci sto arrivando piano piano, comunque canto in una cover band, facciamo Pink Floyd, e domenica siamo a Montaglione, una festa, quindi chi vuole venire a sentirci, fa piacere, insomma, chi piace poi. Grazie. Poi? Leggo un'altra poesia. Sentire la sera. Ti piace stare lì, eh? Fa un altro effetto, eh? Queste sono un po' vecchie. Queste sono un po' vecchie, è la mia prima pubblicazione. L'unica. Precisiamo. C'è tempo, tanto c'è tempo. Ecco, la prima e l'ultima. Come un mattino, dalla cima dei vaghi alberi fa capolino la sfera luminosa, e tu, rosa, bagnata dalla rugiada del mattino, con il tuo profumo soave, addolcisci il mio animo, ancora amaro. Dedicato a noi due, che questo nostro amore possa essere come il sole, in questa mattina risale splendente da una fitta nebbia. Grazie.